tutti friends, da Supercorri, Stadan, guardate cosa proviamo oggi, il nostro freno a mano su Gran Turismo. Ma già l'hai provato, sì. Però adesso c'è la lancia delta integrale evoluzione, quale motivo migliore per riprovarlo? Allora, questo è un freno a mano che di solito è collegato con l'USB al PC, perché io gioco su PC, ai giochi di rally, giochi dove serve il freno a mano. Ho cambiato l'attacco, dal PC l'ho messo l'attacco che si attacca direttamente dietro il volante. Adesso andiamo a fare un test con la nostra lancia delta integrale evoluzione a 800 cavalli, vediamo un po' se il freno a mano effettivamente funziona o non funziona. Mettiamo l'inquadratura da fuori, facciamo un po' di piroette poderose. È semplicemente un video test, ragazzi, per vedere come poi il freno a mano funziona su giochi con console, perché alla fin fine è quello di cui stiamo parlando, giocare su console. Come al solito vi invito a iscrivervi a tutti i miei canali se volete, lasciate un like, seguitemi sui miei social, c'è la mia raccolta fondi per la beneficenza sempre attiva, c'è l'aiuto e sostegno al canale tramite abbonamenti e donazioni. Potete aiutare il mio canale a sostenersi a crescere, c'è Patreon dove a un livello abbonamento solo avete tutta una serie di video, c'è infine il mio libro, trovate tutti i link in descrizione. Allora dai, partiamo. Ecco il nostro tettone, non ho regolato nulla, ma anche il volante. Abbiamo solo il traction a 1. Sta macchina è troppo violenta. Sì, va buona, nanometri, Steve. Allora, funziona. Abbiamo potuto vedere che sta attivo il volante, il freno a mano soprattutto. Siamo al nostro quick release, così testiamo anche lui. Vedi? Forse va regolato, ma a funziona, vedete? Piccola toccatina, ci sta. Ma questa macchina è mostruosa, Ragazzi, funziona perfettamente, Che roba. Pazzesco, raga. Forse soltanto va un po' in ritardo. Quando premo la leva sento come se l'effetto sulla macchina sia un po' ritardato. Andiamo a provare su un'altra prova speciale più lunga. Ora è roba, va. Sta macchina, ragazzi, è veramente poesia. Andiamo a vedere un po' in un'altra prova speciale qua. Andiamo a vedere negli Stati Uniti. Nel ranch, che lei è lunghissima la prova speciale, c'ha dei luoghi bellissimi. Dai, mo ci facciamo la garetta. Si va. Comunque il TGT c'ha un ottimo force feedback. Si sale. Vedi? Ah!
Contate pure che io con la TLCM non ci gioco mai a Gran Turismo, con la cella di carica. Anche sta Corona non è la Spark che utilizziamo noi, che è molto più grande, distribuisce meglio anche forza. Però funziona tutto, sia il quick release che il freno a mano, e devo dire che è una figata. C'è un grip assurdo la Delta. No! No, mo sta a fare una bellissima curva. Non ci sta sta cazzo di Peugeot. Esagerato. Da troppo il freno a mano. Mamma mia ragazzi, è fantastico. Sto divertita pazza. Avessi la Corona quella Sparco. Se avessi la Corona Sparco montata ci divertiremmo ancora di più, ma è bello, il freno a mano fa la sua figura anche su Gran Turismo, e Quick Release per ora sta mantenendo benissimo le aspettative, perché è un Quick Release che mantiene, nonostante tutti questi sbattimenti che gli stiamo dando, ha mantenuto perfettamente il volante stabile. Vedete, è un Quick Release che costa poco, ma è molto stabile, molto forte. Sono molto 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 contento. Vogliamo provare pure Lake Lewis? Sì, dai, già fa. Vai. Niente, devi sempre fare. Vaffanculo. Chissà se ci stava qualche altro tracciato con la neve, col fango? Penso di no. In Giappone ci sta sicuro. No. Che peccato. Ragazzi, è impressionante. È impressionante, si guida veramente bene. Sono stra felice, perché vi dico la verità, non era facile avere un oggetto del genere, invece dico, veramente bello. Poi ci sta qualche altra cosa. Dragon Tail no. Ma vedi che non ci fa manco qua. Ma perché non mi fai cambiare? Vabbè, ho cambiato, vaffanculo. Si va. Vai.
Questa è quella da 300 cavalli, infatti si vede. Mamma mia. Perché non riprende e uscita le curve? Vedi già qua così. Va calibrato il freno a mano. Bellissimo, ragazzi. Pazzesco. Grazie, sto divertendo. C'è una miseria. Ci pigli la mano. Inizia a essere interessante, Inizia a essere molto interessante. Molto interessante, ragazzi, molto interessante. Devo dire che col freno a mano sto gioco, sulle macchine che te lo permettono, diventa molto ghiotto. Che vi devo dire, guagliò, io spero che questo video di prova del freno a mano su Gran Turismo col TGT e col Quick Release vi sia piaciuto. Ci vediamo ai prossimi video.